Dunque amici cari, è arrivato anche l'8 ottobre, è arrivato anche Milan Juventus, splendida la coreografia di Milano San Siro, tutto lo stadio un'intera coreografia e Milan Juventus è assolutamente la sfida più rappresentativa dell'intero calcio italiano. Calcio d'angolo Tonali, palla bassa, colpo di testa, Palo, Palo, la sfiorata Calullo deviata Leao, Palo, qui ho pensato che entrasse, Teoteo dentro per Rafa, Rafa in area, Rafa, Rafa! La deviazione, la deviazione chiede il mani Giroud, ehi, questo è braccio eh, Isma, c'è Teo Hernandez dietro, Rafa, Rafa il tiro, Rafa, Palo, ancora Palo, ancora Palo, ha fatto un gran tiro Raffaellino Leao. Recupera la palla Tom Pob, poi Tonali, Isma, nostra, nostra, nostra ragazzi, Isma, il tiro, Isma! Ha cercato l'incrocio Isma, Milan che ci prova e ci riprova, Teoteo è basso, è basso, la palla, Giroud! Goal! Ha segnato Fichtobori, ha segnato Fichtobori! Lo volevo, lo meritiamo! 1-0 per noi Ficht, 1-0 per noi Ficht! Blaovic, l'allargo, arriva Brahim, arriva Brahim, arriva Brahim, salta Brahim, se ne va Brahim, se ne va Brahim, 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 tiro, Goal! Ha segnato Brahim, il raddoppio di Brahimino Diazzino, è stato meraviglioso, se ne è andato e ha segnato, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0! La deviata a Cesri, non ci ho creduto fino all'ultimo, se ne è andato Brahim, splendido Brahim! Palla dentro, è uscito Teo, salta Cesri, Teo, Teo porta vuota, porta vuota, porta vuota, sfiora l'incrocio Teo Hernández, sfiora l'incrocio Teo Hernández, Milan stravicino al 3-0. Palla dentro della Juventus, Miretti, Miretti, Calulu, la tocca con la punta del piede ma resta lì, ma resta lì, Calulu, il tiro, fuori! Ancora la Juventus, il tiro, la palla è alta, il tiro di Moise Ken, recupera parla, rade rade, è scattato Righi, vai, Divock, Divock, sono davanti al portiere, Divock! La parata di Cesni, era libero Rebic, Divock, è finita ragazzi, è finita ragazzi, Milan dominatore, Milan totale, Milan perentorio, Milan prepotente, ciao a tutti, ciao a tutti!